Certe volte ti guardo intorno e vedo le linee inschietabili, le incorse troppo corte e anche raggi improponibili. Lamentarti non li rende certo migliori, allora ti guardo intorno e provo a cercare meglio. Spesso lo sport da sogno non è lontano come pensi, non è per forza a Barcellona, a California, magari è proprio sotto casa tua. Io pur di schietare, schieto pure la mandenza. È così che vivo lo skate. Grazie.